Io sono Peppa Pig, e questo è il mio fratellino Questa è Marmina, e questo è Papino Hunger Games, che bello, quindi finalmente si uccidono tutti? Hanno che palle ho letto male c'è scritto Garden Games Ciao papà, noi ci stiamo un po' annoiando E sti gazzi? In giardino si possono fare tante cose Ad esempio Ad esempio si può stare seduti a leggere il giornale e guardare l'erba che cresce Queste cose piacciono solo ai papà, non a noi Ad esempio si può stare seduti a leggere l'erba e guardare il giornale che cresce Basta, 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 basta Ciao, ciao Susy, ben arrivata Cosa fate di bello? È per questo che sono venuta a trovarvi Mi è venuta una grande idea Da qualche parte devo avere una scatola di giochi da giardino So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one Viu hook Allora, guarda Le clavette da giocogliere, guardate come sono brava Oddio, mi prego Queste non sono clavette da giocogliere Sono billi Si gioca così, basta metterli in fila Ci si allontana un po' più o meno qui E poi si tenta di colpirli con la palla e di buttarli giù tutti Comincio io Evviva Peppa ha buttato giù due billi Adesso tocca a me Ti avverto che è molto difficile Susy Secondo me tu non riesci a buttarne giù neanche Sto cazzo Sto cazzo Sto cazzo George, forse sei troppo piccolo per il gioco dei birilli Passiamo a un altro gioco, il baseball Peppa, tu tiri George Dio Mutanta, Dio Libro, Dio Bambin Gesù Salve signore Possiamo riavere la nostra palla per favore Chiede delle merde Perché tanto voi state dietro una tastiera E poi Merde Giusto mamma pig Scusa mamma pig Signori Adesso mi vedete così Domani non sarà già più così O sto pomeriggio non sarà più così Perché io sono infermabile Ecco che arriva Danny Cane Che fate di bello? Stiamo giocando a baseball Posso giocare anche io a baseball con voi? Eh Io Mutanta Dio Libro Dio Bambin Gesù Forse è ora di provare un altro gioco da giardino Per esempio? Il ballo del limbo E come si gioca al ballo del limbo? Adesso vi mostro Ho capito Bisogna saltare sopra l'asta Oh no Nel limbo bisogna passare al di sotto dell'asta E va fatto a suon di musica Bambino Bambino Bolfissimo Bravo Grazie E adesso passiamo l'asta A questa altezza Vediamo un po' Oh Bambino Forse hai la pancia troppo grossa Per passare sotto un'asta tanto bassa Bombastic side eye Criminal offensive side eye Porca la merda smerdosa Questa devo per forza raccontarvela Sono stato ingaggiato da papà Pig per picchiare Peppa e Vabbè vi lascio vedere Destinazione mare Ho chiuso la vita invernale Do fiducia alla nuova stagione Che tarda ad arrivare Non smetto mai Non smetto di sperare Destinazione mare Oh Siri went after the rock How brave How bold How stupid May that be Oh and Roman Is my master Here he comes Here he comes Here he comes The other damn Siri Are you ready? It's been a long time I can't believe it He got him He got him Cedar got him Cedar got him John Cena My time is up My time is left now You can't see My time is left now I can't believe it